Musica Ma vorrei scherzare Insomma è venuto senza tua madre Non pensi che sia strano? Ci saranno dei problemi C'è un rapporto tra mia madre e mio padre Ma cosa? Quelli siamo non più di noi due Sì Ti ho portato il caffetto No Cesar non mi intendevo il tuo caffetto E' un enorme complimento dai Non c'è di capirlo Oh no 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 I fili sono tutti collegati Sì I fili sono tutti collegati I interruttori non funzionano Sempre ecco il respectivo Capirare Viacadero Aposatevi Oh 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 Stai bene? Guarda che hai fatto la fiancata della mia auto. Basti, mi dispiace. Quel papo natale per me resta dov'è. Non voglio rimetterlo sul tetto neanch'io.